Skeletron Here we go I know I know Come faccio adesso sovraccarico Ma poi ce l'avevo lo scudo Cazzo Cade! Cade! Si è caduto Oh raga non cadete Do cazzo andate Idioti Sti due muoiono Sti due muoiono Anche se mi sembrano abbastanza Ferrati Here we go Stavolta prendiamo di qua Così A culo Whatever Now you die I ragazzi non sono entrati ancora Ripristiniamo un po' di energia Sperando che ci sia una fontana Good Skeletron I ragazzi comunque non vengono eh Sono cagati addosso già Ah Ma si Allora abbiamo una porta lì E un altro corridoio là Roccaforte del caos No No Ma questo da dove è cascato? L'hanno inciso loro? Saliamo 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 Now you die Scream in agony Ok Ok Corridoi della salvezza Questi ci sono sempre Non si è salvato mai nessuno Nesti corridoi Bella fullata Full no Proprio no però Banca di cult Allora abbiamo una viuzza di qua Ma scende quindi Chi ci sarà qui dietro? Nessuno Go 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 Mastrota Go Sperando di non pentircene Oh Whatever Assorbi volontà Questa è nuova E' quanto ci vuole Ammazzarlo Però A un livello più alto Si Benissimo Forse la strada è quella giusta Stavolta Vai Skelecron Io veramente Skelecron non te capisco Non ti capisco Skelecron Quando fai queste mosse Furbe Furbe Sigillo di sangue Si apprescale in stile Pavimentazione in stile Battlestar Galactica Cavolo Cavolo Bella quella eh Oh Ancora non muore E non muore E non muore Cazzo Sono morti tutte e due Eppure non erano male Che non si sono curati mai praticamente Porca puttana è morto Eravamo arrivati poi Porca maiala Eravamo arrivati E' morto E' morto L'ultimi tre nemici Mare Non ci voleva Adesso non mi manderà mai più il soccorso Ho chiuso il cancello di Oblivion fuori da Cendinal Devo parlare con il Conte perchè invi soccorsi a Bruma Si Amminus Gregori Amminus Gregori Che cazzo va? Cioè adesso se mi arrestano non cazzo eh Perchè non è giusto Non è proprio giusto Amminus E' stato massacrato? Lo so Cazzo stava il castello però Cioè ok un cavolo perchè Non me da fastidio eh Fa il favore Guardi è qui veramente so Questa è morta Ah si è quella lì Cerco di ricordarmi dove cavolo stava Il Conte Augurandomi che Mi pare che stava qui dentro Si Questa cacchio di guardia Guarda eh Dov'è il Conte? Dov'è il Conte? Aspettamo due ore vediamo si ritorna Sto maledetto E non ritorna eh Il tuo cazzo è il Conte? Dov'è il Conte? Mannaggia Cristoforo Colombo E niente non viene più eh cioè Dormi Vampirismo Vampirismo Aggiunto all'elenco degli incantesimi Del giocatore Sogni di qualcuno che dorme pacificamente nel suo letto quando una scarna figura spettrale entra nella stanza Avvicinandosi al letto La figura si piega in basso e affonda le sue zanne nella persona dormiente Per alcuni secondi la palida figura si solleva con il sangue ancora gocciolato al suo mento Mentre il volto vampiro riacquista colore e le sue fattezze si rendono distinte Tu riconosci il tuo volto nel suo Ti risveglio il lato So stato morso M'hanno mozzicato Vediamo Non mi sembra Mi sembra al solito Mastrota Magalli Però Se lo dite vu E lui non c'è Io mi posso sta sbattere i coglioni Cioè non c'è Vediamo Ho chiuso il cancello Devo parlare con il conte Eh Ora che C'è Idinal non è più minacciata direttamente Porca puttana Dov'è il conte? Dov'è il conte? Non posso entrare nelle stanze Ma restano Uff Che gran sega Adesso rischio Di perdere tutto l'equipaggiamento Perché? Di aprire una porta del merda Perché non c'è il conte Bene Eh no Damo un'altra tre ore Mannaggia il conte Oh eccolo qua Alleluia Alleluia Mi dispiace per la tua perdita Milord Infatti Milord Prendi il suo Anello Eh Era un pezzo da merda invece C'è Ok Ok Il cavaliere ribelle l'abbiamo completato Però Vieni a Bruma Ah Ah Grazie Conte Alleluia Alleluia Per cui la missione si è aggiornata La missione si è aggiornata Ha parlato come il conte dice Ha promesso di inviare alcuni dei suoi migliori soldati Per aiutare a difendere Bruma Mamma mia Va benissimo Devo andare a San Cretor Andiamo a San Cretor Ma non credo che ci possa andare Infatti Allora Da Chorrol Cerchiamo di recuperare St'armatura di Tiber Septim Ok Esci Ma il galoppo Brrr No ma salta anche il cavallo E' bruttissimo quando salta E' obrobrioso Fatto male Poi si vede sempre sto bucio di culo Dopo il salto Gli salza la coda Scandaloso Ho trovato la valle di Rotanda eh Cos'è cos'è che fa andare la Rotanda Come here Come here Fuck you Questa è la valle di Rotanda Allora Andiamo andiamo Non c'è tempo da perdere Ffff Horse Simulator Che paura che ho Non spoggetta Si ce l'ha fatta Grandissimo Comunque il cavallo Si manovra male Mamma mia Si manovra malissimo Cioè ti viene voglia di andare a piedi veramente E poi a piedi infatti Il lupo manglerà il cavallo Mi dispiace i cavallini Io Queste mura circolari Dovrebbero essere pronto Il mio posto I monti di Geralt Ci sono già stato io ai monti di Geralt Nooo Nooo È rumore di Skele Vai Skelecron contro Skelecron Ed un bel duello all'ultimo osso Bravi Chi è sta roba Allora l'indicatore ci porta qua Eccolo lui Vai lì Eccolo lui